Stangato un eco furbo a Maserada sul Piave. L'indagine iniziata tre anni fa, a seguito delle segnalazioni da parte di alcuni cittadini, ha permesso di ricostruire che il trasgressore smaltiva i rifiuti prodotti abbandonandoli lungo le strade, all'interno dei cassonetti degli altri o nei cestini dei rifiuti stradali. L'eco furbo, pur muovendosi con estrema destrezza e scaltrezza, ha però commesso un passo falso quando tra i rifiuti sono stati trovati degli imballaggi con il suo nome e indirizzo. Secondo la banca dati della Contarina, l'eco furbo ha conferito i propri rifiuti con un solo svuotamento in tre anni, quando in realtà avrebbe almeno prodotto 1.200 kg di spazzatura. La polizia locale di Maserada sul Piave ha contestato al trasgressore la sanzione amministrativa di 600 euro. In più, il consorzio di Bacino Priula, coinvolto nell'attività di indagine, ha combinato un'ulteriore sanzione pari a 13 svuotamenti annui corrispondenti ad una somma di 260 euro per ogni anno solare di mancato conferimento dei rifiuti.